A vincere Miss Italia nel 1973 è la toscana Margareta Veroni, nata a Carrara nel 1954. Il concorso si è tenuto in Sardegna a Vibo Valencia. Fatta eccezione per la partecipazione al film Labbra di Lurido Blu, Margareta si è tenuta distante dalle luci del palcoscenico. Già in possesso di un diploma magistrale ha ritenuto opportuno continuare a studiare, iscrivendosi all'università alla facoltà di lingue. Si è sposata con un gioielliere. Vive a Pisa e lavora con il marito a Massa Carrara.